Lei è di Canicattì, un ampio dibattito si sta alzando verso Livatino, dichiarato beato. La salma si vuole portare presso la cattedrale, segno di rispetto chiaramente, ma c'è chi non vuole. Molti dei canicattinesi hanno raccolto delle firme perché sono contrarie. C'è chi dice che sta bene dov'è. Beh, il mio punto di vista è il seguente. Per un verso, come canicattinese, mi fa piacere questa mobilitazione perché dà un contributo a costruire l'identità di una città che si era negli anni smarrita. Per cui i canicattinesi che desiderano che Livatino possa rimanere nel proprio cimitero, nella propria città, sta portando così ad una comunità a riscoprire la propria identità. Per altro verso io invito i miei concittadini a questa riflessione, cioè avere un rosario livatino, un beato, nella cattedrale di Agrigento è il massimo onore che noi canicattinesi possiamo avere, cioè sapere che un nostro concittadino riposa nella chiesa madre della diocesi di Agrigento, cioè riposa nella chiesa della cattedrale, del vescovo, per cui io mi metto anche in un'altra posizione, cioè avendo Livatino, Rosario Livatino sepolto nella nostra cattedrale, sono sicuro che tra 500 anni, 800 anni, in futuro, Livatino sarà un punto di riferimento considerato che riposa in una cattedrale simile e potrà avere una visibilità che invece un contesto più piccolo come Canicattì non potrà dare. Ma non solo, mi metto in un'altra posizione. Ad Agrigento ogni anno vengono circa 800.000, 1 milione di visitatori e un'altissima percentuale di questi visitatori visita la cattedrale e visitando la cattedrale potrà rendere omaggio al beato Rosario Livatino. Una percentuale, un numero così alto che difficilmente noi potremo avere a Canicattì.